Buongiorno a tutti! In questa storia ci mettiamo dentro prodi cavalieri, principesse e capre barbute, imprevisti di percorso, il cane aveva paura, ma soprattutto i chalsons più buoni che abbia mai mangiato. Siamo Cristina, Gianluca e Marta e vi scorazziamo in giro per le nostre bellissime montagne con l'intento di farvi innamorare di una regione meravigliosa chiamata Friuli Venezia Giulia. Ma ora, signore e signori, benvenuti a Somdonia. Allora, ciao, buongiorno a tutti. Allora, dico sempre c'ho questa tipo alla Maionchi. E allora, c'ho la sindrome della Maionchi. Vabbè, allora, ok. Abbiamo passato la notte Sella Somdonia. benissimo. Oggi invece faremo, Lo yacht di Miegeniot. cioè, l'anima del canale è lei. Io la porto solo in giro, guido, apro la tenda e preparo i panini. Ma basta, via. Oggi si parte. Ciao. When I call up to say I'm in town, I get a notion that we both walk the same ground. Been traveling all over, searching far and away for a sign to lead me straight. We walk Allora, together, bivacco Alpini Gemona. the streets of Facciamo fare un giretto dentro, eh? It's been forever, a long time. Guardate che bello che è. The feelings come easy as we start a new day, and I know what I should say. I love you from my beating heart. Allora, adesso iniziamo questo piccolo tratto che è esposto, c'è un cavo in acciaio che aiuta e facilita la salita e non è difficilissimo, però deve prestare molta attenzione. Noi speriamo bene per il cane più che altro che riesca a salire. Proviamo, se no altrimenti torniamo indietro. Purtroppo la difficoltà del tratto non è per nulla favorevole per proseguire con Marta, quindi a malincuore continua la salita da solo. And I can never get enough. I love you from my beating heart. I love you. Allora, la vetta l'abbiamo raggiunta, purtroppo non siamo riusciti a salire tutti perché c'erano dei punti in cui il cane aveva paura e abbiamo preferito non farli. Cristina ha deciso di ritornare al bivacco e io invece sono salito su fino in vetta. E appunto questo ultimo tratto è abbastanza impegnativo, ci sono due punti con le funni in acciaio per aiutarsi a salire ed è molto esposto, quindi prestate attenzione e pensate prima di farlo. Adesso ritorno giù al bivacco e continuiamo il percorso, via si parte. Fermi lì che adesso c'è la parte golosa dell'escursione, fermi. Siamo qua con la titolare dell'agriturismo, voi siete aperti? Dagli ultimi di giugno ogni giorno fino ai primi di ottobre, verso il 10 solitamente, dipende un po' dal tempo. Benissimo, avete quante camere? Abbiamo 2 camere, di cui un camerone per un totale di 10 posti letto. Fantastico. E il ristorante si può mangiare dalle alle? Noi apriamo la cucina dalle 12 e la chiudiamo alle 8:30 la sera.
gli animali fuori uno può avvicinarsi tranquillamente, Sì, i si sono abituati bambini, molto alle persone. quindi anche un'esperienza direi meravigliosa. Esatto. Allora, io aggiungo una cosa, abbiamo mangiato, secondo me, a ricordo, i chalsons più buoni in assoluto. Allora, la pensione completa che di solito la facciamo con la seconda notte che sono qui a soggiornare, dopo più di 2 notti facciamo anche la pensione completa, sono 54 a persona. Mhm. E invece la mezza pensione sono 44 e il pernottamento con colazione 28 euro a persona. Direi assolutamente nella linea, per la qualità che date, Ok, direi grazie. eccezionale. La casera, durante il conflitto, era il centro logistico della valle. All'interno, un piccolo museo di cimeli di guerra renderà certamente felici gli appassionati del genere. Sono veramente bravi, meritano tantissimo e venite a trovarli perché è un'esperienza unica. Grazie mille. Grazie a voi. Grazie mille. Allora, concludiamo in un posto veramente particolare, cioè la cappella dedicata a Papa Wojtyła e questi 2 meravigliosi giorni di trekking che abbiamo fatto. Noi come sempre vi ringraziamo per seguire il nostro canale e vi aspettiamo ai prossimi video che pubblicheremo. Un fortissimo abbraccio da Cristina e Gianluca e ciao a tutti. Grazie, ciao ciao.